C'è una caverna sotterranea qui La vedi? Lì Indigeni Indietro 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 Li tiro da molotov Li tiro da molotov via C'è un'altra foto Che caccia è? Keycard Keycard? Come keycard? No Vale non morirò qui Non morirò qui Che brutto no Cosa? Dove stiamo andando Vale? Cos'è sto posto? Oddio Cosa cazzo? Siamo a dove siamo? Cos'è sta roba? La keycard? Vale Tu sei pazzo No basta Vale Basta Io voglio uscire da questa caverna Voglio uscire da questa caverna Fermati Fermati Andiamocene Io li proverei a combattere Pure io Scappare da codardi Vai Benite Brelurini Basta Ah non scappano Ma hanno paura eh? Avete paura Aia Sono morto Sono morto Vieni a me Ti prego È finita Ma porca troia Era meglio che scappavano Ai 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 No Sì No Sì No No eh Vale Aspetta Io sono morto Dov'è tutta La nostra roba? Ma che Allora Facciamo una cosa Restartiamo Restartiamo il salvataggio Io tutta quella roba Non ce la lascerò Mai lì Cioè ragazzi Allora praticamente vi spiego Su the forest Quando tu Muori la prima volta O almeno quando ci ho sempre giocato io Un single player Vieni Entri in una specie di Stordimento Non è che muori E gli indigeni ti portano in una caverna Ok? E lì c'è anche roba utile Cioè tipo la mappa Ok? Però non è successo Quindi io penso che valga solo in In single player Non uscire a chi Non ne possiamo uscire E invece che ti dico che non usciremo Corri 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 Sei Porta Dobbiamo andare a casa Vale Corri Ma sei circondato Sei circondato Sei circondato E' pieno di gente Corri Corri Vale Ci sei? Merda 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 Corri La nemica è finita eh Abbiamo fatto tutto quello spezzone Dentro l'acqua Cosa? Eh già No Aki Dove cazzo siamo andati? Ok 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 Si può fare Vai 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 Via C'è gente Cazzo Uno Due Tre Corri Madonna Lo do già Lo do già Benissimo Pure io due Ok Oddio ti ricordi che sto buco di merda Madonna Madonna Oddio sta parlando di capire se c'è qualcosa di utile ma non c'è niente Ok dobbiamo andare Seguimi Allora ti ricordi che qui era molto grande questo spazio sott'acqua Si Ecco Se riesco se riusciamo a trovare un'altra via la prendiamo eh Lo stracazzo è lontano Dio cosa cazzo sto stiamo facendo Stiamo dentro la voragine Vale Davvero? Mi sta puntando il boss Ok ci sono Non posso salire Vale Il boss che mi punta Ma che scappa Mi sto incidendo Dov'è? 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 È gigantesco Chi è andato? È sparito Salta Vale Vale c'è una porta Stai scherzando? Ah che andiamo a casa Ah che non me ne frega No io non vado a casa Abbiamo pochissima vita Cosa? Vale C'è una porta e io ci andrò Lo sai che la mia determinazione non si ferma Questo fu è matto Io non mi fermo di fronte a niente E questa porta di merda non si ha Non si ha Non si sape perché ci sono io Come hai fatto? Perché a te si è aperta? Non lo so A me non si era aperta Andiamo Perché non mi mostro fuori io Vabbè Tu come? Vabbè Oh ti prego Vale Ti prego dimmi che è una caverna utile Se c'è se c'è un salvataggio Un qualcosa da mangiare Un salvataggio Qualcosa Delle medicine Qualsiasi cosa Per quello ti ho detto Non andiamo a casa Che cazzo Di posto È questo Raga è colossale Ma che posto è? Sai che se carico mori? Proviamo a scendere Più là si va avanti Puoi scendere? Va bene Qualcosa di utile Vi prego Qualcosa da mangiare Non lo so No Qualcosa da mangiare ce l'abbiamo Ma non c'è niente Non mi dire che lo be Dimmi se trovi qualcosa di utile Eh Ma come hai fatto a saltare? Non hai visto quel mega salto che ho fatto? Saliamo di nuovo su Mi sa che non c'è un cazzo Senti Aspetta Hai sentito i passi? Non li ho sentiti Sei drogato No La verrà la live No anche ho fame Io sto finendo di snack Io ho fame Vai via Stavo scherzando Vaffanculo Allora Allora Dobbiamo correre Uno No anche non ho fame Zì ti do io il cibo Ti do io Ok Ok Corri Corri Merda Merda Corri Corri Non si apre Non si apre la porta Non si apre la porta Non si apre la porta Trovo aperta Ok Corri Cazzo fai Sento un boss Sento un boss No c'è il boss Ma no Come hai fatto? Sei lontano Sei lontano Corri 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 Oh merda Ci sono due boss Ci sono due boss Corri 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 No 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 Vale Tu non hai Dell'infarto Che mi sono preso Cosa mi stai narrando? Vale Vale Scappa Scappa Non possiamo passare Di qui Sai perché? Noto Perché qui serve La dinamite E noi non ce l'abbiamo Cosa? Merda Allora La cosa c'è? Niente Faccio un po' di luce Ma non è vero Posso craftare la bomba Tenimeli doppio Ma infatti Tenimeli doppio Sì Dietro di te Sono dietro di te Non ho l'alcol Hai dell'alcol Ti prego Dimmi Sto morendo Sto morendo Vale Sto morendo Scappa Ti prego Vale Hai una bottiglia Qualcosa Non lo so Ne ho due Ho due bottiglie d'alcol Dammele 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 Muoviti Vale Veloce No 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 Oh cazzo Sei morto Mortizio Merda Morirei per una buona causa Te lo prometto Va bene E' finita Provo una cosa Vale Provo una cosa Allora Prova a venire Allora Ah che sono ancora qui eh E lo so che sei ancora lì Stai internando occupati i boss Fai veloce Manca poco E' finita Addio Non è inutile Inutile Sono morto Chi adesso Niente Scappo vale Corri Non posso scappare Qua Ho trovato il punto da spaccare Eppure no salire Non posso salire Non posso salire Mi hanno ceduto Sono morto Sono morto Abbiamo perso tutto Ricarichiamo il salvataggio Eh però non andiamo in quel punto Ci scappiamo ma non andiamo in quel punto No non andiamo in quel punto L'abbiamo capito In quel punto bisogna andare Primo Attrezzati Ok Secondo Con la dinamite E terzo Dove cazzo è la mappa Ci serve la mappa Due porco due Un casino Mamma mia ragazzi Un casino Un casino Qua c'è l'indigeno Allora sai cosa Ti dico cosa facciamo adesso Va bene Arriviamo su Mangiamo e tutto Ok ci prepariamo E ci dividiamo E cerchiamo Questa Questa entrata alla grotta 2 Va bene Che è vicino al villaggio principale Come ti ho doggiato Corri vale Corri Sto cercando No non salta Bisogna dividersi vale Non adesso di sicuro No no Di sicuro no Perché vale Con la mappa Si fa tutto In sto gioco Fammi recuperare L'ho sempre sottovalutata Sono un coglione Non devo mai più farlo Perché No ma che cazzo fai Dai ho pochissima vita Quanta poca vita ho Ok Uno Due Tre Andiamo No no che cazzo dico la bomba E' vero Anche io Dai Sai quanti tagli dovrò fare A questa parte di merda Si infatti Me ne sto rendendo Conto Ora che ci penso E' bello che io Non ne posso fare E' bello che io Non esiste Questo è il bello Delle live Che vedete tutto C'è un problema Che mi Mi sorge vale Noi Come usciamo Da lavoraggine Appunto E' quello che ti stavo Per dire Dillo che non usciamo E' vale Piove Pure Pure Piove Piove pure C'è il boss qua Ci sono tre boss attorno a noi vale Sono spariti tutti Sei salito e sono despawnati tutti Veramente Ti rendi conto Fammi togliere Ma No non c'è niente Ehm Qua Ma Un cazzo Secondo me c'è un'altra entrata Una grotta Che serve per poi Per uscire Eh a trovarla Allora fammi salta Osservare la voragine La sopra Ok La vedi con la sporgenza là Si La vedi Ecco Dobbiamo andare lì Si può fare secondo me In qualche modo Qua qua Che No secondo me Dalla parte opposta vale Qua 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 Vieni qua E' meglio Si ma perché sono despawnati tutti Mi dava quanto fastidio questa cosa Son caduto Son morto Son morto Son morto Son morto Morto Ti devo venire a restare vero Guarda Sempre se riesco Ok si No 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 Non ci credo Non ci credo Aki No No ti prego Sei morto Aki No Mi rifiuto Mi rifiuto Ma non sono morto bene La morte è da ebete Non ci credo No al mondo einfach Per Aquino Ne No non No Piccà Grazie.